porta alla madre addolorata un bacio, un abbraccio e una carezza. Vai lontano nella mia città, dove c'è la guerra. Lì mia madre, vicino al mio corpicino, piange seduta, disperata, sconsolata, trema come una foglia. Ombrezza dell'alba, sai che la mia vita è stata breve, come accendere e spegnere in un istante le candele. Non chiedere perché. Ci sono tante risposte e giustificazioni umane, e quelle divine è eterno tacere. Ombrezza dell'alba, non chiedere perché Adamo ed Eva sono adulti, riescono forse a comprendere e a distinguere. Io di certo non ho fatto alcun male. Continui a chiedere perché. Ombrezza dell'alba, di qua dal cielo tutto chiaro. Vedo tutto il mondo, vedo bambini come me che ancora ridono, giocano, sognano. Noi bambini della guerra siamo stati rapiti ai nostri genitori, ai nostri sogni. Lo sai che il mio libro di fiabe con le pagine aperte è rimasto schiacciato dalle macerie? Ombrezza dell'alba, hai visto mai una tomba senza una rosa? Guarda, quella mia e di ogni bambino morto a causa della guerra. Non chiedere perché, perché siamo noi i fiori di quella terra. Lì giace il nostro corpicino, segno di morte, inizio di vita. Ombrezza dell'alba, qui è la dimora nostra, il mondo dei bambini alati, il mondo degli innocenti. Di giorno ci riscalda il sole, di notte la luna ci fa da lume. Giochiamo con le stelle e dormiamo sulle nuvole. In questo spazio senza confini viviamo spensierati, tranquilli e sereni. Ombrezza dell'alba, qui è sconsigliato ai grandi, è privo di loro interessi, denaro, potere, confini, e per la gravità delle loro coscienze, i loro corpi non possono avere le ali. Cara brezza dell'alba, ora so che la vita è una benedizione per chi vive il bene per sé e per gli altri, altrimenti è una maledizione, sangue, morte e dolore. Ombrezza dell'alba, di a mia madre qui nel cielo non mi manca nulla. Qui non occorrono acqua, medicina, latte o pane. Qui non c'è violenza, l'indifferenza della gente. Qui non ci sono i missili. Qui ci si nutre di serenità, pace e amore. Mamma, non ti preoccupare. Qui io sto bene.